Sì Vittoria reale Sì sarà E volete vedere se non ci credi Ma non ci crederò mai, è inutile dai Ma che vittoria reale Come hai fatto? Madonna sono troppo forte, impara da me va? Sono l'unico che non riesce a vincere a sto gioco Ciao a tutti ragazzuoli, io sono Fancy E oggi ragazzi, porca miseria Voglio fare una vittoria reale anch'io E che cos'è? Penso di essere l'unico al mondo che ancora non è riuscito a vincere a sto gioco Ve lo dico già ragazzi, vedrete delle cose davvero tristi durante questo gameplay Perché non so giocare mai nella vita Per cui non mi scrivete sotto nei commenti se è un nabbo Lo so Gioco per divertirmi Anche se faccio schifo al cazzo Guatto schifo Però ormai ragazzi lo sapete Prima di cominciare vado a salutare Sofia Cuni, Emanuela Marchetti, Giuseppe N e Manuel Costanzo Ciao ragazzi E il vincitore di oggi Guatto schifo Emanuela Marchetti Grandissima Ragazzi mi raccomando se volete essere salutati vi basta riscrivere un commento divertente sotto a questo video E ragazzi direi di andare a fare la nostra prima vittoria reale Secondo me le probabilità sono davvero basse Perfetto ragazzi Ed eccoci qua Porca miseria mi sento casatissimo oggi eh Vinciamo oggi raga ve lo giuro Entriamo in partita che è meglio Ed eccoci qua ragazzi Madonna Spacco tutto eh Buttiamoci adesso Ho una buona sensazione Questa cittadina ci porterà delle armi Che solo guardarle Ho vinto Speriamo di non trovare subito dei nemici devastanti E tra l'altro non so se avete notato Ma c'è un nuovo deltaplano Fighissimo Nooo stanno già sparando E' però un secco Ma sono proprio sceso nella parte più sbagliata della vita Eccoci qua Io voglio fare veramente una vittoria reale oggi Un'arma Anche brutta eh Non chiedo tanto Questa si chiama sfortuna eh Sì però scusa A terra mi trovo 37 persone già con le armi Io che devo fare col piccone in mano Vado a scavare Vabbè scendiamo qua Magari questa volta va un pochino meglio eh Allora prendiamo subito lo scudino C'è una cassa ragazzi Questa è nostra Io ve lo giuro E vabbè ma là c'è un'altra cassa Ma oggi si sboccia Ehi C'è uno lì ragazzi Uh Mi dico Dai Quindi questo qua è un bot Perché non mi sta sparando A meno che non abbia nessun'arma Ma Vabbè non importa ragazzi Ehi Non ti permetterà spararmi eh Diciamo che è un bot Così almeno non mi prendo bene a caso E via Perché tanto era sicuramente un bot Ehi c'è un altro No Ehi Non ti permetterà eh Non lo sto prendendo come Qualcuno me lo dica Se gli sta sparando a caso è un bot Va bene Questa kill Diciamo che Sono infame Ho finito Da dietro Sei serio? Ragazzi oggi facciamo una vittoria reale Non me ne frega nulla Vabbè anche arrivare secondo andrebbe bene eh In realtà anche terzo Ci sono troppe persone ragazzi Ho fatto la scelta più brutta della mia vita Io lo so già che scendiamo E siamo morti Va bene Dai un'arma subito eh Non perdiamo troppo tempo Che cosa no la gente ci squarta Sento una cassa Vai Spacca tutto Muoviti E no c'è uno Dimmi che è un bot Ti prego Dimmi che fai schifo Sì è un bot per forza Sì Dove? No questo non è un bot raga Allora il medikit non lo uso subito Crepasi Scusate l'euforia Che poi sicuramente era un altro bot questo qui però C'è Per il momento siamo a 3 kill Probabilmente tutti e 3 Erano dei bot Però sono pur sempre kill Ma posso prendere la macchina? Facciamo un po' di Fast and Furious Ne vado in giro A driftare Vabbè la smettiamo Vabbè io mi faccio le passeggiate In mezzo alla campagna È rilassante Sì però sono in solitaria A sto punto faccio un picnic Siamo rimasti in 36 Madonna ragazzi Eccolo No Mi stava per fare esplodere la testa Sì però sto gioco mette un'ansia Apoplettica Vabbè ti sei cacciato Ti vengo a prendere io eh Mi ho paura Eccolo No vabbè ma questo qua mi ha rotto il ca- Che ne ho di cacca No vabbè ragazzi non mi piace perdere così però eh C'è quello sta sparando a muzzo C'è ma io non ho parole Quello probabilmente ha iniziato a giocare ieri Va bene forse fare una vittoria reale Non è fattibile Però sarebbe figo arrivare almeno tra i primi tre posti Ma in che cosa mi sono cacciato Voglio fare una vittoria reale O comunque arrivare almeno tra i primi tre Basta ho deciso Oh Intanto mi prendo la cassa che non si sa mai cosa ci può trovare dentro Cagate va bene Che sta succedendo ragazzi Perché dentro quest'acqua divento fosforescente Sono diventato fortissimo Ah quella è la benedizione del gioco che dice Ora fare una vittoria reale Perfetto Invece adesso siamo nella palude Magari è il gioco che dice Lascia perdere che fai cagare Mi piacerebbe avere un cecchino Vuoi provare a usarlo Magari sono tipo uno sniper fortissimo E non lo so neanche Però non lo trovo C'è un lama Ragazzi Bazzucca bende Non mi sembra una cosa molto forte Non so Basta C'è chinarmi da lontano Sono morto È la fine È andata È stato un piacere raga Eh sì È stato fantastico Porca puttana Non potevi lasciarmi stare Sentivi bisogno di dovermi fare del male Maffanculo Allora Ricominciamo tutto da capo Ho scoperto anche la nuova zona o sbaglio? Eh? Eh sì A posto Oh finalmente ragazzi Un cecchino Eh ma allora questa si vince Un segno del destino Medikit a posto Guardate come ve lo sto dicendo eh Sento che c'è qualcuno Eh sì Eh ma io non ho niente Ho solo il cecchino Grazie mille È stato un piacere Non mi ha sparato Mi ha sparato Ma ho l'altra Che deficiente che sono è vero No vabbè ragazzi Sono imbarazzante Che cu Era un bot tipo tantissimo Ma Bene così ragazzi Sto prendendo tutto Mi sto armando come Terminator No No Dimmi che sei un bot scarsissimo Ti prego Ma che goduria ragazzi Quando arrivano i bot Che li puoi sconfiggere Con una facilità immensa Ah Eccolo qui Bot tantissimo Sì ma muoviti a sparare Mezz'ora Non scappare Fatti ammazzare Bravissimo Vedi che è stato molto più semplice Ti piace vincere facile Ponci ponci Parapom Stai calmissimo Tipo adesso uno lontano Che prendo il cecchino Gli sparo nell'orecchio Non c'è eh Sapete che c'è sniper fence in giro Ma ora Non col cecchino No vabbè ragazzi Però perdere così Mi urta proprio Mi urta Ti prego esplodi Fallo per me Fallo per me Però non posso andare Perché sta arrivando la tempesta Non metterti mai contro sniper fence Sì Cecchino È il mio momento raga Ma che cosa ho fatto No vabbè Ragazzi io voglio un like adesso però eh Per fortuna la zona sicura non era lontana No Da dove Perché Come ti permetti Lì c'è uno ragazzi È di nuovo il momento di sniper fence Cosa sta succedendo Non dica No t'ammazzo C'è ancora il tizio di prima Ma che forse adesso riesco No vabbè ragazzi Ma che cosa sta succedendo nella mia vita Quello non era un botte Mi è riuscito a cecchinare anche lui Però io gli ho fatto più male Mi prego lasciatemi stare dai Cos'è che aveva sto tizio Cose fighe eh Però non aveva Raga Non lo so No Madonna ragazzi sto sognando Armi viola di tutto Manca solo un bello scudo adesso E poi ci siamo C'è anche il lanciarazzi ma Altra Dove se Era un bot Sicuro Non mi interessa Questo aveva un'arma Ma mi esultare con calma Non ti permette Io non li vedo Da dove Ce n'è uno lì C'è chi no Madonna ragazzi Se lo prendevo volevo troppi like E io ve lo dico Ragazzi vabbè basta dai Roba incredibile Non me ne ero manco accorto Sono un deficiente Cioè ma vi pare che io posso perdere vita No Mi stanno sparando da qualsiasi zona Ho sbagliatissimo Meno male che anche lui fa schifo No vabbè Ragazzi Siamo in due Vi prego Esplodi Ti prego fallo per me Non chiedo più nulla nella mia vita No raga È a colpi di cecchino ormai Però lui è nella zona sicura Non ci posso credere Dai me la meritavo Questa qui L'ho mancato come Sentivo la vittoria reale Dentro di me Ragazzi abbiamo fatto una vittoria reale Ho deciso così Va bene ragazzi Io direi di concludere qua È stato tipo Incredibile Riuscire a fare Tutte queste cose Cecchinate Mastodontiche Comunque raga Mi raccomando di dirmi Che cosa ne pensate Delle kill che ho fatto Dell'ultima partita Soprattutto E mi raccomando di lasciare un like Per supportare la mia sfiga finale Raga Comunque vi ricordo Che in descrizione Trovrete tutti i link Dei miei social Instagram Facebook E quindi se vi va Seguitemi su Instagram Accetto un bel mi piace Alla pagina di Facebook Iscrivete al canale per supportarmi E io raga vi do l'appuntamento Ad un prossimo episodio Ciao ragazzi Ciao ragazzi